Mi ritorna inesorabile. Il passato raggiunge i vertici del silenzio e ritorna inesorabile. Ad ora ad ora mi riassale ogni brivido vissuto e mi tormenta il dubbio di ogni sera. Ripercorro pensoso, spazi e mura, giorni di sole e attese senza fine, amori e sogni, gioie e delusioni. Il passato mi consuma lento, senza pietà, e ad ogni istante sento che si tende dentro di me come una corda che si spezza. Perché? Commento. Perché il passato ti è servito a molto poco, se lo rivivi così tragicamente. Non l'hai compreso e tornerà nelle tue vite per essere compreso.